L'acqua, altro protagonista della nostra storia. Abbiamo voluto ridisegnare quel passato, dargli una nuova forma di lettura, svelarne retroscena arditi e sfogare l'immaginazione che è in noi. Di acqua ne è passata tanta sotto i 7 ponti di Verona, da quando i ragazzi che collaborano al progetto si sono riuniti la prima volta. Dati acqua. Non mi piace ancora tanto, ecco. Va bene. È troppo... Come lo facciamo questo ecco? Secondo me Tolgo la virgola. sei sempre nella spiegazione di quello che sta succedendo, no? Quindi secondo me più le acque torbide del torrente in piena. Ecco, l'acqua. Ecco, l'acqua, altro protagonista della nostra storia. Abbiamo voluto ridisegnare quel passato, dargli una nuova forma di lettura, svelarne retroscena arditi e sfogare l'immaginazione che è in noi. Di acqua ne è passata tanta sotto i 7 ponti di Verona, da quando i ragazzi che collaborano al progetto si sono riuniti la prima volta. E tanta altra ne è passata tra le fasi di ideazione e realizzazione dello stesso. Siamo un gruppo di lavoro ampio che mette insieme persone che provengono da diverse realtà, che hanno età differenti e non sempre è facile armonizzare le diverse anime che rendono unico quello che facciamo. Ma la passione che ci unisce, quella per il fumetto, finisce sempre per sistemare tutto. Hola hombre, ¿cómo estás?